Sono passati poco più di 12 anni dal 23 marzo del 2002, quando 3 milioni di persone, si disse allora, riempirono la grande spianata del Circo Massimo in difesa dell'articolo 18. In effetti, non so, non tutti noi siamo riusciti, vero, ad arrivare fino al Circo Massimo, perché la quantità di persone che allora hanno riempito il Circo Massimo era tale che diciamo, le leggi della fisica ci impedirono, diciamo così, di arrivare, la compenetrazione dei corpi ce lo impediva, non era prevista. La cosa che mi domando è: ma che cosa è successo in questi 12 anni, se noi, Luca, facciamo così fatica a spiegare che siamo in un tornante, secondo me, della storia. Io penso che siamo in un momento cruciale, perché l'intera impalcatura del diritto del lavoro, costruita in decenni di lotte, di battaglie, di sacrifici, viene totalmente messa in discussione. C'è un'opera di demolizione, non solo l'articolo 18, ma addirittura in discussione è lo stesso ruolo, funzione del contratto nazionale di lavoro. Quello che viene proposto è il modello Marchionne, quello che viene proposto è il modello Pomigliano. Eppure noi non riusciamo a farci capire. Il grande imponitore, il nuovo grande imponitore, perché di questo si tratta, con l'inganno del contratto a tutele crescenti, io non so se mi sbaglio, ma con l'inganno del contratto a tutele crescenti, con questo spot ingannevole a reti unificate, riesce a conquistare ancora una parte con un argomento vecchio come il cucco, l'argomento che usava ancora il vecchio Ugo La Malfa. Una storia, non so se la ricordate, i più anziani se la ricordano, il famoso apologo di 2 fratelli che se il fratello fortunato fa i sacrifici, l'altro fratello a quel punto ne riceve, diciamo così, un beneficio. E perché quando si spunta l'idea che esistono le classi sociali è evidente che tutto ne consegue. Insomma, questo, che cosa è successo in questi anni? Sono successe tante cose, lo racconterete voi. È successo che ovviamente un nuovo spettro si aggira sul mondo, che è questo uccello rapace del finanza-capitalismo, ma è successo che anche sono determinate 2 cose, una secondo me di tipo strutturale, e cioè che storicamente la solidarietà tra i lavoratori si determinava nel luogo di lavoro, quando il luogo di lavoro aveva dei rapporti di lavoro stabili, erano lì che si determinavano i rapporti di solidarietà, perché le persone lavoravano fianco a fianco per un lungo periodo di tempo e lì si costruivano rapporti di solidarietà, di amicizia. Nelle fabbriche c'erano persino, come dire, i dopolavori, si costruivano persino le squadre di calcio dentro i luoghi di lavoro.
Adesso anche le stesse relazioni sociali sono diventate più rade, più fragili. Ma perché tutto questo? Perché dentro i luoghi di lavoro con il post-fordismo è accaduto che un lavoratore, le esternalizzazioni, la frantumazione del lavoro, la moltiplicazione dei rapporti di lavoro, oggi ci sei e domani chissà se ci sarai, magari lavorerai in un altro luogo di lavoro, e tutto è diventato più complicato, è diventato più difficile. Questo ovviamente ha a che fare con, diciamo, le ragioni di natura strutturale che si sono determinate con la globalizzazione neoliberista, il 500.000 di lavoratori occidentali messi in concorrenza con 2 miliardi e passa di lavoratori asiatici e via di questo passo. Però forse dobbiamo interrogarci anche sui limiti nostri. Cioè sul fatto che noi abbiamo giocato molto in difesa nel corso di questi anni. Forse mi domando quanto il fatto che noi non abbiamo posto al centro della nostra iniziativa la lotta contro il precariato ha finito per, come dirci, farci isolare, circondare dentro la cittadella dei diritti che oggi, questi diritti per di più, diciamo, erosi, vengono, come dire, rappresentati come la cittadella dei privilegi. E qui però c'è un punto, io credo, cioè il punto è che forse dobbiamo incominciare anche a ripartire, come dire, anche dalle cose che troppo spesso noi diamo per scontato. Noi diamo per scontato che le persone sappiano qual è il valore del contratto nazionale, noi diamo per scontato che le persone sappiano l'importanza dell'articolo 18, noi diamo per scontato che le persone sappiano un sacco di cose, ma le persone non sanno assolutamente nulla, soprattutto la parte più giovane che ha come unica fonte di comunicazione, di disinformazione, ecco, quella roba che se fosse uno spot a pagamento si potrebbero denunciare al Grand Jury come pubblicità ingannevole. Non so se vi ricordate, e poi concludo, se vi ricordate durante la campagna referendaria contro il nucleare, no? Vi ricordate la famosa scacchiera, no? La scacchiera dello spot che era stato commissionato dall'Enel e dai grandi produttori di energia attraverso le fonti fossili, no? Ecco, quello spot lì fu denunciato all'autorità garante e fu considerato, poi successivamente furono condannati per pubblicità ingannevole. Ecco, io penso che oggi la pubblicità che fa il nostro grande comunicatore attuale, ecco, sia una pubblicità ingannevole alla quale dovremmo però provare noi dal basso, che non abbiamo quei mezzi potenti di comunicazione, a contrapporre una nostra comunicazione dal basso per ritornare a fare cultura del basso e prepararci in questo modo dappertutto, ovunque, non solo nei luoghi di lavoro ma anche nelle piazze per la grande manifestazione del 25 ottobre. Io ho provato a darvi qualche spunto, chi vuole di voi partire? Ma io vorrei andare subito giù, diciamo, diritto, nel senso che il governo Renzi sta facendo quello che avrebbe voluto fare il governo di centrodestra, il governo Berlusconi, quello che avrebbe voluto fare Sacconi, cioè sostanzialmente portare fino in fondo l'attacco all'articolo 18 e precarizzare ancora di più, diciamo, il mercato del lavoro. È un lavoro, diciamo, che prima è stato fatto con il decreto Poletti, adesso si vuole fare col Jobs Act, con l'idea, diciamo, sostanzialmente che falsa, che
si possono creare più posti di lavoro, si possono creare più tutele per tutti, distruggendo le tutele che già esistono, i diritti che già esistono e precarizzando ancora di più, diciamo, il mercato del lavoro. Il mercato del lavoro che non è più un mercato del lavoro, è il mercato dei lavoratori, nel senso che poi alla fine quello che sta succedendo è che sostanzialmente i provvedimenti di questo governo tendono a creare condizioni migliori e più vantaggiose per le imprese per, diciamo, impiegare a costi minori e con libertà maggiore i lavoratori, non per creare lavori migliori, più, diciamo, tutelati e meglio retribuiti per tutti. Non è che, diciamo, distruggendo i diritti di alcuni allarghi i diritti di tutti, no, distruggendo i diritti di alcuni indebolisci la possibilità che tutti abbiano i diritti che, insomma, con l'articolo 18 una parte dei lavoratori ha. E non è che, diciamo, precarizzando di più il mercato del lavoro crei più posti di lavoro. Tra l'altro c'è già una prova, no? Abbiamo avuto in questi anni quante 45-46 forme di lavoro atipico, non è che queste hanno creato più posti di lavoro, abbiamo più disoccupazione e abbiamo solamente più posti di lavoro precari. Tra l'altro col decreto Poletti, che sostanzialmente fa del contratto a tempo determinato, diciamo, la forma del futuro, cioè la forma, diciamo, che sarà più utilizzata nei prossimi mesi per assumere persone, si, diciamo, stabilizza una forma di precariato, di incertezza, diciamo, lavorativa ed esistenziale per centinaia di migliaia di persone. Quindi esiste già la possibilità oggi per le imprese di, come so dire, assumere, utilizzare i lavoratori, magari licenziarli utilizzando il contratto appunto a tempo determinato senza diciamo, tutele. Tra l'altro quando Renzi dice gli sboscherò le forme di lavoro tipico, dice una cosa che può essere condivisibile, ma ricordate che di queste 45 forme di lavoro atipico almeno 20-25 non sono mai state utilizzate perché insomma, non erano utilizzabili, quelle imprese non li hanno, diciamo, utilizzate perché non servivano, perché comunque sia, diciamo, non erano, quindi farà una cosa che già, diciamo, che già è nei fatti. E quando dice, come ha annunciato nell'intervista a Fabio Fazio, che metterà 1,5 miliardi in più dagli ammortizzatori sociali, non è che con questo 1,5 miliardi risolveremo i problemi che abbiamo oggi di garantire chi perde il lavoro, chi va in cassa integrazione, chi si trova in condizioni, diciamo, di espulsione dal mercato del lavoro, di avere quelle tutele di cui, diciamo, sicuramente non le avranno queste tutele chi proprio, diciamo, non ha possibilità di usufruire degli strumenti che oggi altri lavoratori possono in qualche modo beneficiare. Faccio riferimento ai collaboratori a progetto, alle partite IVA, a tutti quelli che hanno forme di lavoro che non prevedono sostanzialmente attività di forma di tutela. Allora, diciamo, questa idea che il lavoro si crea, diciamo, sul lato dell'offerta, cioè creare condizioni migliori tra virgolette, cioè più, diciamo, precarie e più vantaggiose per le imprese, e non attraverso invece una politica della domanda, cioè una politica di investimenti pubblici, di sostegno all'economia, di sostegno alla domanda, è un'idea che si è dimostrata, diciamo, fallimentare, e la prova sta, diciamo, in quello che è successo non negli ultimi mesi ma negli ultimi anni, perché ci si prova in questo modo ormai da tanti anni. Tutto questo ha portato, diciamo, alle condizioni di crisi che stiamo attraversando, con imprese che chiudono, con gruppi industriali che se ne vanno, che vengono lasciati andare via, con sostanzialmente una deindustrializzazione dell'Italia. L'Italia non ha una politica industriale, ma non ha una politica industriale semplicemente perché siamo cattivi, non siamo capaci, perché non si vuole avere una politica industriale, perché l'idea, l'assunto liberista è che ci pensa il mercato, quindi non serve la politica, non servono le politiche pubbliche, ci pensa il mercato. Abbiamo visto il mercato cosa ha combinato, soprattutto dal 2007 a oggi, e faccio riferimento ai mercati finanziari, no? Perché adesso apro questa parentesi, ci dice la crisi, il debito pubblico, ma questa crisi non nasce perché c'è un debito pubblico, diciamo, troppo alto, no? L'Italia prima del 2007 aveva un rapporto deficit-PIL che era del 4%, che è leggermente superiore a quello che ha adesso, che è il 3%, ed inferiore a quello che la Francia avrà il prossimo anno. Ma questa crisi nasce perché, diciamo, c'è un fallimento non della finanza pubblica ma della finanza privata, perché nel 2007-2008 la crisi nasce per, diciamo, l'ondata speculativa che conosciamo tutti, che ha origine dalle banche private. Adesso questa cosa viene rimossa, no?
per cui la colpa è del debito pubblico, ma la colpa è della finanza privata se noi siamo nella situazione in cui siamo oggi. E se faccio qui a lungo questa parentesi, e se vediamo quali sono stati i risultati delle politiche di austerità, no, in questi anni, non solo quelle politiche dal 2007 fino a oggi hanno fatto aumentare la disoccupazione, hanno aumentato le condizioni di gravità sociale ed economica del paese, di tutta l'Europa, hanno portato l'economia europea sostanzialmente in depressione e molti paesi in recessione come l'Italia, ma hanno fatto anche aumentare il debito pubblico, cioè hanno, fallito anche in quell'obiettivo che si erano posto, perché ricordo che il debito pubblico mediamente in Europa nel 2007 era al 65%, mediamente oggi il debito pubblico è quasi al 96%, quindi nonostante le politiche di austerità, siccome non c'è stata la crescita, siccome c'è stato il salvataggio delle banche private con i soldi pubblici, noi abbiamo un debito pubblico di 30 punti superiore, anche l'Italia aveva 104% di debito pubblico, di stock di debito nel 2007, oggi siamo al 135%. Chiudo la parentesi. Questa idea, della precarizzazione, non so come dire, non a dosi omeopatiche, ma qui a dosi di cavallo, no? Il nostro mercato del lavoro, in realtà rientra in una svalutazione del lavoro che c'è stata nell'epoca neoliberista, cioè l'idea che appunto si può svalutare il lavoro, che il lavoro non è più appunto un'attività tutelata e comunque sia che prevede diritti, prevede le salvaguardie, ma è una merce, e come tutte le merci, d'altronde si chiama appunto mercato del lavoro, come tutte le merci è soggetto a quella legge, cioè quindi alla legge del rapporto tra domanda e offerta, al rapporto tra chi vende e chi compra quel tipo di merce, e la dimensione delle regole, dei diritti, la dimensione umana e sociale viene totalmente derubricata. Allora, quello che sta facendo Renzi, negli ultimi mesi, ripeto, come ho detto all'inizio, è sostanzialmente il desiderio che aveva Sacconi, che non è riuscito a realizzare durante il governo Berlusconi. Stanno facendo esattamente le stesse cose. Stanno facendo esattamente le stesse cose, non facendo niente per bloccare quel processo di deindustrializzazione del nostro paese, la fuga delle grandi imprese e quel tipo di operazioni che a partire dalla Fiat sono state fatte per cercare a livello poi di gruppi industriali di deregolamentare il mercato del lavoro il più possibile. E anche le cose che vengono dette, si fa il contratto tutele crescenti. Il contratto tutele crescenti in questa situazione è diverso da quello che avevano proposto Boeri e Garibaldi quando in un periodo diverso dal punto di vista economico aveva un altro significato, ma oggi significa semplicemente allungare il periodo di prova a 3 anni o mettere nelle condizioni i lavoratori di non avere quelle tutele, quindi di esporsi alle condizioni che prima ricordavo, ma che rischia di essere inutile, perché attualmente le imprese devono assumere, hanno già lo strumento contrattuale per assumere, potendosene disfare del lavoratore quando appunto se ne vuole disfare. Allora, io penso, e per chiudere questo, faremo più giri, quindi sarò breve questo primo intervento, io penso che mettere al centro della battaglia politica il lavoro per sé diventa fondamentale. Noi faremo ostruzionismo al Senato, abbiamo presentato già 350 emendamenti al Jobs Act, tra l'altro è interessante perché poi appunto il Jobs Act è un provvedimento sul lavoro, no? Sapete che il Jobs Act è un provvedimento che trae ispirazione da un provvedimento approvato negli Stati Uniti, no? Nel 2011, che si chiamava proprio Jobs Act. Sapete qual è l'acronimo di Jobs Act negli Stati Uniti, quando fu promosso negli Stati Uniti? È Jumpstart Our Business, cioè mettiamo in moto le nostre imprese, cioè l'acronimo di Jobs Act è Jumpstart Our Business, cioè è sostanzialmente, io pensavo che Jobs Act fosse il lavoro il tema, invece no, è mettere le imprese nelle condizioni di fare il salto, di fare il zompo, come dice Roma, insomma, di fare tanto. Quindi un provvedimento pensato per le imprese, non per il lavoro. Allora, anche qui diamo alle parole il vero valore. Lo leggevo in questo libro della Mazzuccato sullo Stato innovatore, che vi consiglio di leggere, che rivalga il ruolo dello Stato, nel creare le condizioni per favorire lo sviluppo delle imprese e per creare posti di lavoro, visto che adesso lo Stato viene distrutto e
denigrato in tutti i modi. Allora noi faremo opposizione e faremo ostruzionismo al Senato, abbiamo presentato più di 350 emendamenti, penso che se il governo metterà la fiducia ci sarà qualche problema, devo dire in poche frange del partito di governo, no? del PD, da quello che sentivo anche oggi. Penso che su questo c'è bisogno di fare una battaglia tutti insieme, c'è bisogno di sostenere la battaglia e l'iniziativa della FIOM della CGIL il 25 ottobre quando ci sarà la manifestazione, noi saremo al fianco dei lavoratori del sindacato. Penso che dovremo fare una battaglia anche nella legge di stabilità, perché poi il dramma vero è che il governo non ci mette soldi per il lavoro, non ci mette soldi, cioè nel senso che quello che dice è pura propaganda, sono annunci, i provvedimenti che rimangono sul tavolo sono i provvedimenti di precarizzazione del mercato del lavoro, cioè l'idea che crei più posti di lavoro precarizzando di più il mercato del lavoro. Non ci sono soldi, noi abbiamo proposto, prima firma il deputato Giorgio Eraudo e altri compagni di sé, abbiamo proposto un piano del lavoro, cioè mettere dei soldi per fare investimenti pubblici, per investire in quegli settori dove si può creare occupazione, dalla green economy alle opere pubbliche, a tutto quello che può creare subito occupazione, e quella è la direzione nella quale dobbiamo andare. Però dobbiamo fare innanzitutto una battaglia di grande spessore, direi politico ed etico, per rimettere al centro il lavoro. E fa bene Nichi Vendola a dire che dobbiamo costruire una coalizione dei diritti e del lavoro. La parola lavoro deve tornare al centro anche, non so come dire, di come vengono denominate le forze politiche. Adesso non voglio dire che bisogna fare il partito del lavoro, però la parola lavoro, insieme alle altre che fanno parte della nostra storia, però la parola lavoro deve stare al centro, perché se non rimettiamo al centro il lavoro noi rischiamo di venire meno a un compito principale, che è quello che una forza della sinistra dovrebbe naturalmente rendere, cioè mettere al centro i diritti delle persone che non hanno lavoro, che lo vogliono difendere chi lo ha e che vogliono garantire le tutele e i diritti del lavoro. Ecco, questa è una battaglia che noi dobbiamo affrontare nei prossimi giorni. Alla Camera faremo anche, io sono un deputato, quindi lo faremo alla Camera, faremo poi l'opposizione, l'ostruzionismo anche alla Camera dei Deputati, presenteremo le nostre proposte, faremo di tutto per non rendere liscio questo passaggio, che è un passaggio sicuramente non solo contro il lavoro, ma anche contro la democrazia, perché quando si distrugge il lavoro si distrugge anche la democrazia, e noi dobbiamo difendere insieme il lavoro e la democrazia. Quindi è una battaglia che faremo tutti insieme, e spero che con la FIOM e con la CGIL ci daremo una mano per vincere questa battaglia. Abbiamo le possibilità di convincere l'opinione pubblica, perché i giovani poi non ci cascano, cioè non è che dicono l'articolo 18 se lo togliamo e trovate lavoro. I giovani sanno che se togli i diritti ai genitori, ai più grandi, poi togli i diritti pure a loro, e noi di questa leva dobbiamo farci forza per convincere tutti a stare insieme a noi in questa battaglia. Luca Trevisan, che è il neo segretario generale della FIOM del Veneto dopo una lunga esperienza a Porto Marghera. Tanto vi ringrazio dell'invito e dell'occasione di discutere di lavoro, discutere della fase e anche di interrogarci. Oscar ricordava quella oceanica manifestazione del 23 di marzo, importantissima per i lavoratori, che aveva tenuto aperta una prospettiva di cambiamento, aveva agitato, movimentato tutte quelle aspirazioni che coinvolgevano non solo la parte dei lavoratori del lavoro garantiti, perché già allora ci fu la capacità di costruire una piattaforma che fosse nelle condizioni di tenere dentro e unito l'insieme dei lavoratori precari, giovani, che la precarietà c'era già allora, non è un elemento di novità con cui fare i conti nel 2014. E quella grande iniziativa ebbe proprio il grande merito, la dico così, di bloccare un'offensiva. C'era allora il governo Berlusconi, c'era allora il presidente della Confindustria Amato, ricordo Berlusconi che al convegno nazionale della Confindustria disse proprio: il vostro programma è il mio programma, scambi, baci, abbracci, e quel programma della Confindustria divenne poi il programma di governo
di uno dei primi governi, insomma, di Silvio Berlusconi. Noi abbiamo avuto la capacità di bloccare l'offensiva che non si è stoppata. Il dramma, l'epilogo, Job Act, quello che Renzi intende realizzare, insomma, che non è solo Job Act, che non è solo Job Act, se penso, insomma, all'idea, insomma, che ha sulla Costituzione, sulla legge elettorale, insomma, l'idea di ridisegnare, io dico, un modello di società. Noi abbiamo avuto la capacità di mandare a casa, allora mandammo a casa Berlusconi, mandammo a casa Amato, poi dopo lui ci fu Montezemolo, recentemente cacciato da Marchionne, corsi e ricorsi della storia, senza però avere la capacità, per così dire, insomma, di affrontare quei temi che pure, insomma, quella grande iniziativa della CGIL, ma non solo la CGIL della sinistra, insomma, aveva avuto la capacità di mettere in campo. Tu dicevi, siamo ad un momento di passaggio storico oppure, insomma, siamo in una delle tante vicende politiche, insomma, che pure ha contraddistinto la politica italiana. Io penso che siamo proprio dentro un passaggio storico e che Renzi sia un prodotto degli ultimi 20 anni della politica italiana. Per questo Sacconi, per questo il Brunetta, per questo Berlusconi dicono le votiamo noi quelle riforme, perché sono esattamente il programma di governo, l'idea di società che il governo Berlusconi e la destra di questo paese, insomma, anche penso la peggior destra d'Europa, insomma, ha sempre cercato da questo punto di vista, insomma, di realizzare. Ma qual è il segno politico? Dove si vuole arrivare, insomma? Perché certo la precarietà c'è già adesso, insomma, ha ragione Giulio quando dice, insomma, se si dovesse ragionare di tutele crescenti, insomma, potremmo anche pensare di ragionare, insomma, cosa significa ragionare di tutele crescenti dentro una logica evidentemente alla quale poi alla fine, insomma, i diritti poi ci sono, perché se alla fine cresce il tempo nel quale io devo stare dentro un'azienda e poi non arrivo mai ad avere tutele e diritti perché nel frattempo me le hai tolte, me le hai modificate, insomma, di cosa stiamo da questo punto di vista discutere. Io penso invece che siamo proprio dentro ad un'offensiva, spero che non sia mai bloccata, che questa volta ha fatto il salto di qualità, nel senso che punta proprio a liquidare proprio, ed è importante per il sindacato questo e per la sinistra di questo paese, a liquidare le conquiste che il movimento operaio e la sinistra, insomma, hanno fatto nel corso del Novecento. Hanno cominciato con le pensioni, prima hanno precarizzato, perché insisto, insomma, siamo partiti con la legge 3 o poi la legge 30, insomma, saremo all'epilogo, definiamolo così, insomma, di un percorso, ma vogliono liquidare proprio, insomma, tutte le conquiste che la sinistra e il movimento operaio hanno avuto modo di realizzare da questo punto di vista, insomma, nel Novecento, dentro un'idea. Io penso che sia pericoloso. Questo è il salto di qualità che ci deve interrogare e anche, dico io, attrezzare, insomma, per rispondere, per bloccare, insomma, neutralizzare un'offensiva che ha queste finalità, che vuol cambiare completamente, insomma, anche il modello di società, e io dico mettere mano anche in termini proprio sostanziali, non solo formali, a quelli che sono i principi della Costituzione repubblicana. Perché per il sindacato, per i lavoratori, anche quelli che l'articolo 18 oggi non lo possono utilizzare per il semplice fatto che sono precari, che hanno contratti pur avendo una subordinazione nel rapporto di impresa, insomma, magari un co-co-co, magari una finta partita IVA e quant'altro. Per quei lavoratori, per i lavoratori italiani, l'articolo 18 è sempre stato, lo Statuto dei lavoratori complessivamente inteso, il modo con il quale, insomma, la Costituzione è entrata dentro i luoghi di lavoro, dentro le fabbriche. L'idea da questo punto di vista, insomma, di cancellare l'insieme dello Statuto dei lavoratori, perché noi giustamente parliamo dell'articolo 18, poi si pensa, insomma, di mettere in mano la possibilità per un'impresa di poter demansionare il lavoratore e quindi conseguentemente abbassare la retribuzione delle persone, si pensa di togliere il divieto all'impresa di poter controllare a distanza i lavoratori dentro i luoghi di lavoro, quindi l'idea di cancellare completamente, insomma, quella grande legge, insomma, che fu conquistata dai lavoratori degli anni 70 ha proprio
una finalità di mettere in discussione strumenti e poteri, modificando i rapporti sociali, questa volta in modo strutturale. In questo senso io vedo la fase storica, il salto di qualità, tentando di fare un'operazione che cancelli strumenti, possibilità per i lavoratori di potersi organizzare, negare la rappresentanza degli interessi, quelli del lavoro, dentro una logica che anche qui siamo oltre, io penso, alla svalorizzazione del lavoro. Io dico siamo oltre anche quella tesi che pure il PD ha teorizzato fino alla sua fondazione, di equidistanza tra capitale e lavoro, nel senso che qui si arriva proprio a dire che le imprese devono avere il diritto di poter licenziare, che è un paradosso, no? Nel senso che la decorrenza, devono avere il diritto di poter licenziare i lavoratori senza giustificato motivo, senza giusta causa, e ovviamente nella migliore delle ipotesi un lavoratore in alternativa alla reintegra può avere un elemento risarcitorio, come esattamente il lavoro è equiparato ad una merce da questo punto di vista, non c'è più l'elemento che il lavoro può emancipare le persone, può dare dignità alle persone, ma proprio un ragionamento che porta alle estreme conseguenze da questo punto di vista. L'offensiva che da tanti anni nel nostro paese c'è per quanto riguarda il mercato del lavoro. E questa discussione qui si fa, anche qui le bugie, cioè la necessità di demistificare il linguaggio di Renzi, il grande innovatore per come è stato rappresentato dai media, dai poteri forti, dico io. Si fa questa discussione avendo la consapevolezza che il padronato italiano non è esattamente quello che, con tutto ciò che evidentemente dentro la società capitalistica pure esiste ad esempio nei paesi scandinavi piuttosto che in Germania. Il padronato italiano è, tanto per dirne una, la famiglia Riva e ciò che hanno realizzato lì a Taranto, dove messo in discussione dentro una logica del profitto la vita di un'intera comunità e delle persone che lì ci lavoravano. Stiamo parlando della Fiat di Marchionne, quello che con gli accordi separati ha impedito alle persone, c'è voluta una sentenza della Corte Costituzionale, ha impedito ai lavoratori di quel grande gruppo di potersi liberamente scegliere il proprio sindacato ed organizzarsi in rappresentanza sindacale dentro la fabbrica. La FIOM è stata per un lunghissimo periodo quasi in solitudine, non tutti, c'erano i compagni di SEL, i compagni della sinistra, di Rifondazione, pezzi anche del PD, ma in generale in completa solitudine c'è voluta una sentenza della Corte Costituzionale per sancire l'arbitrio che da questo punto di vista Marchionne aveva realizzato a danno di quei lavoratori, oltre che danno da questo punto di vista la FIOM. Quindi una discussione come questa, la possibilità di poter licenziare le persone senza giustificato motivo, si fa con questo tipo di classe imprenditoriale, che secondo me è già un giudizio da questo punto di vista. Poi magari dopo potremo parlare e fare un bilancio delle privatizzazioni, magari ci riserviamo nel secondo giro di interventi. Ma anche qui, se questo è il disegno, se questo è il segno politico delle riforme, dico sul Job Act, adesso vedremo la legge di stabilità, dico sulla riforma istituzionale, quella che è già stata votata in prima lettura in Senato, penso alla legge elettorale anche qui annunciata e che sta all'interno del patto del Nazareno tra Renzi e Berlusconi. Qual è il segno politico e quali sono le finalità? A me pare che la finalità sia quella di mettere, e questo interroga anche la sinistra di questo paese, di mettere in discussione la rappresentanza politica e gli interessi politici, materiali, del lavoro e dei lavoratori, siano essi lavoratori a tempo indeterminato, lavoratori giovani, precari o quelli che evidentemente un giorno lavoratori di ultima internazionale, con la finalità di fare cosa? Di mettere in mora il conflitto sociale, perché se tu riconosci la rappresentanza sociale, riconosci la possibilità che quegli interessi evidentemente possono essere organizzati e fatti vivere anche dentro un conflitto sociale, il sale della democrazia dal mio punto di vista,
con l'obiettivo proprio di metterlo in mora in via definitiva, ed è qui la necessità di ridimensionare, questo è l'attacco alla CGIL e al sindacato, alla FIOM, di ridimensionare in modo strutturale poteri e strumenti dei lavoratori del sindacato per poter avere insomma mano libera da questo punto di vista insomma dentro le imprese. Un obiettivo, e qui il tema della democrazia, un obiettivo da non sottovalutare, che si sono sempre poste, definiamole così, o le dittature, la soppressione del conflitto sociale, della rappresentanza politica del lavoro, o le dittature, o in ogni caso qui i regimi che per pratica limitano la democrazia e la rappresentanza. Io penso agli Stati Uniti d'America, nel senso insomma, che lì per i lavoratori è complicato organizzarsi evidentemente insomma, in rappresentanza, costituire le RSU, le union dentro i luoghi di lavoro, e lì il conflitto proprio non si può fare per legge, perché lì viene negato evidentemente all'interno della Costituzione americana medesima. Quindi mi pare che di questo dobbiamo interrogarci, e dobbiamo interrogarci perché siccome l'offensiva è proprio un'offensiva ad alzo zero, le politiche sono da questo punto di vista in continuità, ma hanno proprio questo obiettivo e questa finalità, noi dobbiamo evidentemente stare in campo e dobbiamo fare una battaglia politica, ognuno evidentemente per il ruolo che compie e che ha e che esercita, che va portata fino in fondo, fino alle estreme conseguenze, anche sapendo che tu la puoi anche nel breve perdere, perché molto probabilmente insomma, in Parlamento insomma, i tempi sono contingentati, addirittura si minaccia la fiducia, la decretazione d'urgenza, quindi è probabile da questo punto di vista insomma, che in Parlamento in una fase di un certo tipo alcune leggi possono anche andare in buca, ma tu devi tenere aperta una prospettiva con l'iniziativa, con la lotta, evidentemente insomma, che diano il segno di un contrasto, di un cambiamento vero da questo punto di vista. E su questo io credo che l'iniziativa della FIOM, adesso è di tutta la CGIL, insomma, ha proprio questo tipo di caratteristica, la necessità di costruire proposte precise, c'è una piattaforma, poi dopo eventualmente, insomma, se abbiamo del tempo, potremo anche discutere insomma, di quali sono le proposte che la FIOM e la CGIL intendono da questo punto di vista insomma, mettere in campo e mettere a disposizione di un'idea di cambiamento differente da quello che Renzi propone, che è un appuntamento importante, deve aprire una fase e lo deve fare sapendo che la CGIL, il sindacato in ogni caso, insomma, voi perché abbiamo dei problemi anche noi, non siamo da questo punto di vista insomma esaustivi. Quindi un'ultima battuta poi mi taccio, nel senso che anche qui io credo che è importante ciò che si fa da questo punto di vista insomma nel Parlamento, quello che è stato fatto, se penso a riformi, al cambiamento della Costituzione, all'ostruzionismo, da questo, tutto quello che è stato, io penso che sia importante. Anche qui noi dovremmo interrogarci se tutto questo è importante ma rischia di non essere sufficiente. Quindi io credo insomma, che noi dobbiamo proprio fare uno sforzo, anche la sinistra italiana deve fare uno sforzo, perché da troppo tempo noi evochiamo il tema della rappresentanza politica del lavoro e poi però quando lo evochiamo per troppo tempo non siamo in grado di organizzarlo. La sinistra o è popolare o è larga o non è, da questo punto di vista io credo che questo sia un problema che dovremmo interrogarci, soluzioni anche io insomma, non è che sono in grado di indicare, ma a me insomma l'idea che un po' tutti a sinistra, dentro un processo insomma, che mette insieme ciò che unisce e che consente a tutti di fare un passo indietro per farne insieme due in avanti, magari dentro un'idea di costruire davvero insomma, in Italia il partito del lavoro, penso che quella prospettiva insomma, noi dobbiamo non tanto evocarla, ma dovremmo provare insomma, a capire come concretamente lo organizziamo. Beh, Luca ha terminato con anche il suggerimento che ci dava oggi Norma Rangeri sul manifesto, no? Che io considero anch'io diciamo, il grande tema, diciamo, come uniamo le forze di coloro i quali credono che il nostro destino non sia quello che ci è stato indicato oggi dal governo Renzi e quindi la ricostruzione della sinistra. Però io volevo fare un passo indietro prima poi di dare lo spazio alle domande per chiedervi, non pensate che ci sia una relazione stretta
tra, diciamo, la precarizzazione crescente del mondo del lavoro e anche la bassa qualità del nostro apparato industriale. Cioè, voglio dire, se il lavoro è un lavoro usa e getta, no? È evidente che non serve anche una manodopera, una forza lavoro qualificata per un'industria qualificata. Non servono persone formate, no? Serve un apparato industriale, non solo l'apparato industriale, ma insomma i lavori oggi sono sempre più, diciamo, lavori che vengono sempre più dequalificati e che quindi c'è una relazione tra l'assenza di una politica industriale, l'idea che noi abbiamo, diciamo, più volte perseguito nel corso di questi anni. Ricordo per esempio lo sciopero che facemmo nel 2000, che cos'era? Il 2002, quando noi scioperammo contro il declino, no? Si diceva allora che eravamo irrisi, no? Ci dicevano ma di quale declino stai parlando? Non capisci che c'è una metamorfosi, no? Intesa come una trasformazione positiva dell'apparato produttivo. In realtà noi avevamo colto per tempo che c'era un declino del nostro apparato industriale, dicevamo questa è la via bassa allo sviluppo, noi vogliamo invece la via alta allo sviluppo che è fondata sulla innovazione, sulla ricerca, sulla formazione, e oggi noi misuriamo la distanza che c'è tra, diciamo, quello che per esempio succede nelle parti forti dell'Europa come in Germania, no? 1 milione di auto elettriche in Germania, mentre ci ricordava Landini ieri 400.000 auto diciamo con combustibili fossili che diciamo vengono prodotte in Italia. Ecco, volevo chiedervi se non vedete, diciamo, una relazione tra le due cose, ecco. E per poi lasciare, diciamo, lo spazio al dibattito. Io sarò breve, poi purtroppo devo andare. Mi hai fatto venire in mente un lapsus che una volta feci quando non di declino, una volta feci un dibattito con Gallino, citando il libro di Gallino, Il declino dell'Italia industriale. Lui mi corresse e dice guarda che no, il titolo è La scomparsa dell'Italia industriale. Lui fece un libretto per Einaudi in cui esaminava i 7 casi, no? La chimica, il settore, la meccanica, le telecomunicazioni, e dimostrava come nel giro di 25 anni, a causa dell'assenza di politiche pubbliche, di sostegno, di politiche industriali degne di questo nome, noi abbiamo di fatto costruito la scomparsa dell'Italia industriale, no? Quindi insomma, sono più estremista di te, diciamo, nel senso che purtroppo noi stiamo assistendo alla scomparsa dell'Italia industriale, proprio per i motivi che dicevamo prima, che diceva Oscar, Luca e che provavo a dire pure io, una scomparsa colpevole dell'Italia industriale in assenza di una politica pubblica che avesse queste caratteristiche. Ripeto, questa non è semplicemente l'imperizia, è un'ideologia che ci pensa il mercato e che quindi, diciamo, gli investitori privati sanno dove mettere meglio i soldi, che non bisogna rompergli le scatole. Perché uno dice, vabbè, noi abbiamo un problema di rivoluzione vera, abbiamo un problema della green economy, ma chi la fa la green economy? La Fiat, cioè della Valle. Cioè, ogni investimento della green economy lo fa il settore pubblico, o la green economy non c'è. Oppure noi pensiamo, diciamo, che è possibile, cosa dire, costruire rispetto alle produzioni e ai consumi del futuro delle prospettive che siano degne di questo nome. Penso a tanti settori, non solo quelli, diciamo, della mobilità sostenibile, delle energie pulite, ma penso a settori, diciamo, di nuove produzioni e consumi sociali. Ma chi lo fa? Chi lo fa? Cioè, chi lo fa? Lo fa Marchionne? Ma non lo fa Marchionne, cioè o c'è, guardate, sempre il libro di questa autrice Mazzucato, questo è l'iPhone, e lei dimostra come i principali congegni che ha questo telefonino
sono frutto di investimenti pubblici, internet, GPS, Siri, lei fa tutto l'elenco e dimostra come di fatto poi Jobs, diciamo, abbia poi utilizzato, mettendo insieme tecnologie sulle quali prima c'era stato, diciamo, un forte investimento pubblico, in alcuni casi ahimè investimento pubblico in campo militare come internet sappiamo, in altri casi no, ma quasi tutti diciamo, i congegni, non so come si chiamano, non sono tecnico, che stanno qui sopra, sono frutto, diciamo, di investimenti pubblici. Quando parli di Volkswagen, quando parli, diciamo, parliamo di Germania, parliamo di paesi, ma potremmo citare la Cina, che magari non ci piace perché è una dittatura, quindi non è un paese dove c'è, ma lì, diciamo, è un'idea, diciamo, di politiche pubbliche legate a un'idea di sviluppo industriale di questi paesi che puntano alle produzioni del futuro. Allora magari a Marchionne devi dire guarda, Mirafiori lascia, a parte da un sacco di cose, ma a Marchionne gli guarda, lascia perdere i SUV a Mirafiori, no? Magari tieni aperto l'Irisbus, che purtroppo è stato chiuso, poi riaperto, non si sa, perché abbiamo il 30% degli autobus del servizio pubblico che devono essere rottamati perché non funzionano più. Quello è un investimento del futuro, non i SUV. Magari gli dici guarda, cerca di investire nelle auto elettriche come ha fatto la Volkswagen, ma se non c'è un'idea di politica pubblica, se l'idea che quello dice vabbè ma tu sai imprenditore cosa bisogna fare perché l'ideologia prevede che l'imprenditore, è chiaro che non vai da nessuna parte. Allora hai ragione te Oscar, io lo capovolgo il ragionamento, cioè tu dici non c'è un lavoro stabile e qualificato perché non c'è un'impresa e non c'è un sistema industriale qualificato. Io dico che chi ha in mente, lo metto, diciamo, da quest'altro punto di vista, chi ha in mente di costruire lavoro precario e dequalificato ha in mente un'impresa dequalificata che non diciamo, è capace di competere sui mercati internazionali, in un'industria di qualità e così via. E se tu pensi, diciamo, che all'impresa devi offrire semplicemente condizioni di lavoro precario, dequalificato, senza formazione, più vantaggioso possibile, hai in mente un'impresa che fa, insomma adesso non voglio dire parolacce, che fa delle cose che non sono in grado, diciamo, di competere con le produzioni e di consumi del futuro, e questo è quello che sta facendo l'Italia, che ha fatto l'Italia, diciamo, in questi anni, in questi mesi. Quindi io sono d'accordo con te, si può vedere, diciamo, da entrambe le cose, però pensare al lavoro in quel modo lì non solo è sbagliato perché significa togliere diritti alle persone, ma è sbagliato perché significa togliere futuro a un'impresa di qualità capace, diciamo, di crescere, capace di avere al suo interno un lavoro stabile, lavoro, diciamo, retribuito giusto, che, con i diritti, formato e così via, eccetera eccetera. Questo è il dramma di questo periodo, cioè mette insieme violazione dei diritti e precarietà con una assenza di futuro della nostra economia, del nostro sistema industriale. Io credo che su questo diciamo, bisogna insomma, ragionarci molto, bisogna attaccare molto, diciamo, il governo su questo, cioè attaccare molto su questo, perché in realtà quello che il governo fa non è semplicemente quello di creare le condizioni peggiori per i diritti delle persone, ma creare, con la complicità delle imprese, perché purtroppo va detto che la classe imprenditoriale di questo paese non c'ha fisico, cioè una classe imprenditoriale, a parte Olivetti e qualcun altro, insomma, ha sempre pensato, come so dire, a come tradurre i profitti in rendite, a come avere qualche monopolio pubblico il più vantaggioso possibile dallo Stato, che potremmo Pirelli, Benetton, potremmo fare l'elenco di tutti, no? Ha sempre pensato di guadagnare su brevissimo termine, non però non è che dipende semplicemente, diciamo, dal fatto che abbiamo una classe imprenditoriale che è quella che è, dipende dal fatto che abbiamo un potere pubblico che permette alla classe imprenditoriale di comportarsi così. Allora noi su questo dobbiamo, diciamo, investire il governo, investire Renzi, investire il Parlamento, diciamo, per un cambio di rotta che, diciamo, difenda il lavoro e salvaguardi anche il futuro delle imprese, il futuro del sistema industriale di questo paese. Io sono molto preoccupato di questo, sono molto preoccupato perché, voglio dire, i grandi gruppi se ne stanno andando, la Fiat, poi ci dirai, ma più o meno mi sembra che, no? Luxor, cioè ci sono gruppi che più o meno o stanno andando via o stanno pensando di andare via. Che cosa pensiamo di fare? Non c'è nemmeno più la moda ormai. Cioè, io vado a Taranto a parlare o in altri posti, tutti, il nostro futuro è il turismo. Sì, ma non è che possiamo pensare, ognuno pensa, diciamo, che la soluzione sia fare, diciamo, un po' di marketing territoriale,
Taranto è una città bellissima, compagni bravissimi, eccetera, però il problema non è che possiamo pensare di risolvere, questo vale per il sud e vale per il nord, affrontare il dramma economico cioè di questo paese pensando che il nostro futuro è... Dobbiamo sicuramente farlo, attrezzare meglio il nostro paese per il turismo, poi a Venezia non so quanto turismo ancora si può avere, forse bisognerebbe un po' limitarlo. Allora, bisogna fare quello che altri paesi che fanno anche scelte sbagliate hanno provato a fare in questi anni, darsi una politica industriale, capire non quello che succede tra un anno, ma quello che succede tra 20 anni, tra 30 anni, no? Capire che deve investire sulle rinnovabili, sulla mobilità sostenibile, capire che nelle grandi città, a Roma, della macchina non ci farà niente, già adesso non ci fai niente, quindi magari investi sulla mobilità pubblica, sulla mobilità collettiva, investi su nuove produzioni, su nuovi consumi, investi sulle auto elettriche, fai tutte queste cose che sono, però per fare questo Marchionne non basta, anzi non serve una regia, una politica pubblica, quella che i governi in questi anni non hanno avuto e che Renzi non vuole avere. Poi se pensiamo che il ministero chiave di questa roba qui è affidata a Federica Guidi, che è Confindustria sostanzialmente. Cioè, l'idea che questa politica pubblica venga affidata a un'espressione di Confindustria, che è quella di cui stiamo parlando oggi, che non solo vuole attaccare il più possibile i diritti dei lavoratori, ma un'idea di impresa legata un po' a questo ragionamento che ci facciamo, ci invitano a essere molto preoccupati. Quindi su questo io penso che dobbiamo fare anche una riflessione insieme al sindacato per incalzare su questo, perché se no i tavoli di crisi aumenteranno, cioè non c'è soluzione da questo punto di vista. Quindi il terreno della politica industriale, quello che il governo fa, ma pensiamo anche a Finmeccanica, pensiamo a quello che il governo non sta facendo per salvare, anche Finmeccanica fa cose militari ma fa anche molte produzioni civili. Il fatto che il governo dica sostanzialmente aiuti la dismissione delle produzioni civili di Finmeccanica è un guaio, anche perché io sono contro gli F-35, sono contro i carri armati e così via, ma magari con la tecnologia degli F-35 puoi fare i Canadair, con la tecnologia dei carri armati puoi fare i sistemi di puntamento, scusate, dei carri armati puoi fare, la TAC, cioè ci sono molti esempi di uso attuale delle tecnologie. Invece di fare gli elicotteri che sparano puoi fare centrali di soccorso, nelle nostre montagne, e qui forse avremo bisogno di qualche elicottero in più per fare il soccorso, cioè possiamo fare cose che siano più utili per la comunità. Allora investiamo in quella direzione, ripeto, serve una regia, serve una politica, serve il fatto che non è il mercato a decidere, ma è la politica pubblica a indirizzare le scelte in base, alle necessità che questo paese ha. Io penso che questa sia una battaglia che dobbiamo fare subito.